sito e nel 2010 è stato affidato il progetto architettonico al gruppo Gaviolenti. Qui vediamo in alto a sinistra le due torri di vetro che dovrebbero ospitare una parte della biblioteca estense. Oltre alla biblioteca estense dovrebbe trovare luogo anche la biblioteca Poletti per motivi soprattutto di spazio e di accessibilità ai visitatori. Nella foto in basso a sinistra invece vediamo la definizione totale dello spazio. Per quello che verrà, ovviamente non sono solo biblioteche, c'è anche una sorta di albergo verrà fatto e zona adibita a studenti e professori che arriveranno a Modena per manifestazioni e organizzazioni di genere. Poi abbiamo Largo San Francesco. Largo San Francesco, nella prima foto in alto vediamo l'antica travata di San Francesco che è posteriore alla demolizione della porta di San Francesco, di cui però non ho messo la foto. La travata di San Francesco univa le due parti delle antiche mura ed era fondamentalmente fatta da un ponte di acciaio e cemento al di sotto del quale passavano i tram che si dirigevano verso l'esterno della città, ma venne demolita nel 1912-13 durante il programma di demolizione definitiva delle mura. Nel 1943, poi sempre per motivi durante la guerra, vennero costruiti degli alberghi di fianco alla chiesa di San Francesco, che vediamo qui nella foto in basso a sinistra, e come tutti gli altri rifugi vennero poi eliminati nel 1945 dalla stessa villa. Nel 1972 c'è la costruzione della banchina di Nuola che è prospiciente alla chiesa, che successivamente è stata ridotta e è stata ridotta anche nel 2010 durante la costruzione dei compattatori dei rifiuti che sono stati ultimati in questi ultimi 3 mesi e che hanno visto un cambiamento nella circolazione delle automobili. Nel 2007 poi, durante i lavori di rifacimento statico della chiesa di San Francesco, sono stati trovati alcuni reperti archeologici molto importanti che sono attestabili del XIV secolo, tra cui monete, frammenti di vasellame e alcune sepolture. Successivamente sono stati conservati nel museo archeologico e adesso è stata rifatta completamente la pavimentazione della chiesa. Per Largo San Giacomo siamo abbastanza rapidi perché l'unica informazione che si ha nel Novecento è il rifacimento completo della piazza e il posizionamento della statua della ninfa del Graziosi, che prima si trovava a Palazzetto dello Sport, è stata posizionata nel 1990 sopra a una costruzione di cemento, una fontana, una cascata che è nella zona nord-ovest della piazza. Esempio è stata eseguita nel 24 ed è stata consegnata al comune nel 48, poi appunto è stata posizionata nel palazzetto dello sport e adesso è in piazza San Giacomo. Per Piazza Matteotti allora abbiamo probabilmente le informazioni archivistiche dei progetti più interessanti, più corpose, in quanto la piazza è abbastanza recente perché è stata demolita l'antico quartiere degli Armaroli, si chiamava, nel 1933, ma l'edificazione di 2 palazzoni che sono finora, possiamo vedere anche finora, che erano di proprietà dell'Incis dell'Ina, sono stati costruiti tra il 49 e il 51. Abbiamo detto che ci sono stati diversi progetti tra il 33 e il 49, anche per problemi riguardo ai conflitti bellici, sono stati sospesi, poi nel 49 l'amministrazione ha trovato fondamentalmente l'impresa finale per la costruzione degli stessi. Successivamente si è pensato a arredare la piazza vera e propria, il progetto del 52 dell'ufficio tecnico che vediamo in alto a sinistra e la realizzazione in una cartolina storica in basso a destra.